Calci e pugni, l'aggressione in piena notte a mani nude con una violenza inaudita. L'avvocato Piero Longo, noto penalista, ex parlamentare di Forza Italia e legale di Silvio Berlusconi, è stato pestato nell'androne del condominio in cui vive in pieno centro storico a Padova. I suoi aggressori sono già stati individuati e fermati dalla polizia. Si tratta di 3 persone, 2 di loro, un 49enne originario della provincia di Trento e una 47enne padovana, sono ora agli arresti domiciliari con l'accusa di lesioni aggravate. Un'altra donna che ha avuto un ruolo più marginale nell'aggressione è stata invece denunciata. Molti contorni ancora da chiarire. Sembra che i 3 abbiano suonato intorno alle 23 al campanello dell'avvocato e che il penalista sia sceso per vedere chi fosse. Il pestaggio è iniziato subito. Longo è stato spinto all'interno del portone. Forse l'intenzione dei 3 era quella di sottrarsi agli occhi delle telecamere di videosorveglianza che sono posizionate proprio davanti all'abitazione dell'avvocato. Calci e pugni soprattutto al volto. Sembra che a colpire con più violenza sia stata proprio la donna. Non è chiaro se l'avvocato Longo, titolare di porto d'armi, abbia tentato di estrarre una pistola che porta spesso con sé. Sembra infatti che durante la colluttazione uno dei 2 aggressori sia riuscito a strappargliela. Ma mancano ancora molti pezzi per ricostruire pienamente la vicenda, a partire dal movente. Come hanno fatto i 3 a convincere il noto penalista ad uscire di casa in piena notte, senza contare poi la violenza e i numerosi colpi? Il senatore Nicolò Ghedini, collega di studio di Longo, conferma che l'avvocato non aveva mai visto prima i suoi aggressori. Le urla di Longo hanno attirato l'attenzione di un condomino, il primo che gli ha prestato soccorso chiamando il 118 e la polizia. L'avvocato 76enne, dopo le medicazioni in ospedale, con il volto tumefatto, ha firmato per poter tornare a casa, ma dovrà sottoporsi ad ulteriori accertamenti. Al momento la prognosi è di 20 giorni. Le indagini sono affidate alla squadra mobile che, grazie alle telecamere di sorveglianza che hanno ripreso la fuga, ha subito bloccato gli aggressori. Nelle prossime ore si attende l'interrogatorio del giudice.